Colazione fatta. Non vi ho ripreso tanto la sala, un po' la buona, perché comunque c'è gente. Poca gente, ma insomma, non è il massimo, stare a riprendere. Pensate che ci sono 3 ascensori così. Sì. 3 ascensori. Beh, sono 9 piani di hotel. Non so quante stanze ci siano. Qua dove siamo noi sono 5. Sono 5. Questi sono gli ascensori, là ci sono le scale. E noi siamo di qua, questa stanza qui. C'è nessuno in piscina, però c'è l'omino che pulisce. Vedi, hanno aperto, sì. Ah sì, vedi che ci sono le stanze. No, qua non sono solo 5. Ah, staff only, sì sì. Entriamo nel caos della nostra stanza. Dobbiamo sistemare. Beh, però devo dire che guardate l'orario, 11:05 e noi abbiamo appena finito colazione. Outfit di oggi, semplicemente leggings, maglioncino. Mi sa che metterò anche la dolce vita, perché mi sa che fuori fa freddo. Non lo so, sembra fresca la situazione, c'è vento. Adesso apriamo un po' così passa un po' d'aria qua dentro. Ah, ci sono le luci di nuovo accese. Ah, ma si accendono tutte in automatico. Mamma mia, tutte accese le luci. Sì, ma ieri non era acceso. Ieri quando facciamo utilità. Si vede che hanno provato a entrare. Ma no, c'era scritto non disturbare. Avevo messo anche il cartellino oltre al non disturbare elettronico. Bello, alla fine non abbiamo usufruito della piscina perché ieri sera c'era troppo freddo e poi l'avevano chiusa. E adesso si potrebbe, ma abbiamo un'oretta, poi dobbiamo lasciare la stanza, quindi comunque non male questo hotel, non male, assolutamente neanche paragonabile a quello di Roma. Va bene che questo è un 5 stelle, quello era un 4, però cioè ragazzi, quando si paga tot bisogna avere tot in cambio. E quello di Roma non vale proprio i soldi spesi. È costato tanto, ma no. Vabbè, è una bella giornata, c'è il sole, il mare è calmo, calma piatta, che meraviglia. C'è qualcuno che passeggia, si sta anche bene, sinceramente. Mi sa che la dolce vita non la metto. No, ho la giacchina leggera, mi metto quella. Qui ci sono le altre stanze. Sì, non c'è tanta privacy, però. Prima di andare via mi metto qua. Che rumore. Mi metto qua, mi mangio una clementina. Me le sono portate da casa. Che bello la vista qua, però. Comunque sono veramente a favore di questa cosa della colazione e check out a mezzogiorno. Cioè, anche perché uno, anche se si fa un weekend, si vuole fare un weekend e stare tranquillo, non avere la fretta di dover alzarsi per colazione, perché sennò chiude, poi devi lasciare la stanza. E invece così hai tutto il tempo, cioè proprio la domenica lenta. E sta cosa mi piace tantissimo. Però tanti hotel, quasi tutti, non fanno la colazione fino a mezzogiorno. Quando chiedi magari di uscire un po' più tardi, di lasciare la stanza più tardi, comunque devi pagare in più di solito. Invece qui, essendo così, è tutta un'altra cosa. Bello però, Ho visto che ci sono 2 persone giù, 2 ragazzi, un libro a testa, che sono messi giù a leggere, giù in terrazza. Io mi mangio questa e poi ho fatto qualche video, così poi lo metto su Instagram, un video della stanza. Cioè, anche se è in disordine, avrei dovuto fare ieri, ma ieri non c'era così tanta luce come oggi, cioè bellissimo. Vale la pena questa stanza anche solo per la luminosità che ha. Certo c'ha delle vetrate, dei finestroni. Comunque esperienza Hotel 5 Stelle vale la pena, anche perché c'è un servizio
anche in sala colazioni, gentilissimi proprio, bello. Questo 5 stelle vale la pena, vorrei provarne altri, Adesso per quest'anno ci fermiamo così con le vacanze, con le uscite da stare fuori, ecco, magari in giornata riusciremo a fare qualcosa, ma uscite proprio di una notte e basta. Fino al prossimo anno ci fermiamo e non facciamo più niente. Poi una passeggiata in spiaggia vorrei farla, Non andremo su a casa tardi oggi, partiremo presto. Era un weekend giusto così, di relax, senza obiettivi particolari, non ci sono feste, non c'è niente proprio. Il prossimo weekend invece ci sarà casino qua, casino. Qui con una sdraio ci starebbe benissimo, c'è il sole perfetto. Vado a preparare la valigia. Guardate qua, qui ci si siede. Vedete che c'ho tutte le valigie. Peccato per la polvere, ma questo gioco di luci è bellissimo. Si vede male. Vediamo se si vede male, ma insomma è bellissimo sto gioco di luci. Andiamo a consegnare le chiavi. Sì, l'hanno fatta apposta. Non so se mettere... no, questa la metto qua. Ci hanno regalato anche i biscottini fatti in casa. E qua c'è un QR code e praticamente entrando con questo QR code abbiamo uno sconto per il prossimo soggiorno. Chissà come sono questi biscottini. La giacca pesante non credo che serva. Eccoci. Una medusa gigante. Pensavo non ci fossero meduse in questa stagione. Beh, c'è da dire che è proprio weekend perfetto, nel senso che parte del weekend, domenica perfetta perché c'è un caldo. Sto morendo di caldo con sta maglia. Veramente fa proprio caldo. Siamo stati all'Eurospar a prendere la crema di anacardi e cacao. Sì, anacardi e cacao, lui ha lo scontrino 4,69 € meno 47 centesimi. Costava poco rispetto, beh, online non so quanto costi, perché l'ultima volta l'avevo comprata online, 3 barattoli l'avevo preso, perché da noi non si trova, è tutto con le nocciole, solo con le nocciole, e so che invece qua all'Eurospar la tengono. E adesso siamo in spiaggia, tra un po' andremo via, si sta benissimo, ma tra un po' andremo via, giusto fare 2 passi qua e torneremo tra le montagne, e qua vedremo il prossimo anno ormai, ahimè sì. Comunque gelatino, guarda che bella macchina, lei la via in fondo. Parcheggio. Gelatino, siamo al Valley Center, centro commerciale a Marcon, provincia di Venezia. E era a quanto distante era? 50 minuti? No, 38 minuti. A 38 minuti, esatto, da Jesolo, quindi. Siamo venuti qua, abbiamo pranzato al KFC
era quello più vicino perché qua non ce ne sono tanti e quindi abbiamo pranzato lì, mangiato bene. Cioè, ieri sera non ve l'ho neanche detto, forse. No, eravamo andati a cenare al Burger King, ma no, io ho avuto tutta la sera la roba che veniva su, pesante. Invece mangiando al KFC non mi torna sulla roba, cioè, non so, è proprio la qualità diversa probabilmente della materia prima, non lo so, non me la spiego sta cosa. Infatti abbiamo la macchina noi. È qua da qualche parte, secondo me è là, guardala là. E sono tutti parcheggiati intorno. Ero da sola. Guarda che vicina. Ah, è sempre quella? No. La Hyundai. No. Oh signor, ragazzi, è attaccata. Un incubo. Controlla. Sembra a posto. Mamma mia, che incubo. Avere la macchina nuova è così. Poi dopo un po' che ce l'hai dici vabbè, sembra a posto. Ecco, a casa io ho dato una pulita subito di aspirapolvere. Sì, ho spolverato e ho acceso il fuoco e ho dato una passata di aspirapolvere. Ecco qua, casa in ordine. Adesso porto dentro le valigie, insomma la roba, e inizio a sistemare quella. E che ora abbiamo fatto? Le 6, 18:03. Meraviglia essere già a casa a quest'ora. Sì, sì. Non mi mancava, sentite miagolare di continuo, non mi mancava. Tipo è nascosto là nella casetta e da lì non si è spostato. Comunque dai, volevo andare anche da Primark, però Primark si trova in un altro centro commerciale a un quarto d'ora da quello dove siamo stati oggi, però erano già le 4 di pomeriggio, quindi abbiamo deciso di tornare a casa, faremo un'altra volta. È l'unico, no, l'unico, è il Primark più vicino che c'è. E ci sarà 2 ore e mezza da qui, 3, 2 ore e mezza, 3, circa da qua. Cioè, ci converrebbe andare a Milano a questo punto. 4 ore, 4 ore e mezza. Vabbè, comunque niente, adesso vado a recuperare tutta la roba. Bu è contentissimo che siamo tornati e si è fatto fare 1200 coccole. E niente, vado a prendermi tutta la roba, sistemo e mi faccio un'altra doccia perché dopo essere stata fuori tutto il giorno è meglio farsi una doccia. E niente, dai. E si ritorna alla vita quotidiana, alla routine di tutti i giorni, di nuovo. Di nuovo e per un po' di mesi sarà così adesso. Peppe, sei proprio stressante, sei stressante, sei. Mommy, bacini. Oh, coccole.